Come fanno capri pazzi, fino alla settimana scorsa si poteva stare, ma ora invece è tremendo, c'è trova proprio l'energia. Ma come è schifo questa canzone, mamma mia. Lascia me tolgo, c'è l'altro da non vedere. No vabbè, ma pure che cambi, comunque la troviamo sicuro da qualche altra parte, quindi assolutamente. Cioè questa è la prima volta che l'ho sentita a gennaio, secondo me ce la fanno sentita fino al 2000 e 1000, proprio a lunga. Ma sai cosa mi fa incazzare? Mi fa incazzare che sono sempre gli stessi testi, sempre gli stessi canzoni, sempre la stessa struttura. Ma questo poi chi è? Rik Eclesiast? No, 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 questa è falsissima. Vabbè, per me sono tutti i rik Eclesiast. Sai che fanno? Congellano prima dell'estate, fanno sempre gli stessi testi e poi congellano, andate a voto banale. Va, va. Va. Despacito, voglio respirarti un po' io, despacito. Deca che ti dica cosa sa l'oito. Para che ti acquerdesino e stas conmico. Despacito, voglio rispondarmi a peso despacito. Firmò in la parete sei tu un laberinto. Chi ha seguito il tuo corpo a tutto un manoscritto. Supe, supe! Supe, supe! E' proprio il pezzo più brutto della storia della musica. Brava, ma poi siamo l'amore, i passioni. Bravo, io vorrei sentire un pezzo sudamericano sul Natale. Brava, ma pure il ritmo, senti? Lo so, senti? Mamma mia. Ma pure il ritmo. C'è questo quaglione non si vuole mai fare. Se ne sembra la reta. E tipo se ne non vuol dire niente. Pasito, pasito. Suave, suavecito. Trovo andorbeando pochino. E tipo ¿domesca mi bocca? Lugare Esfavorito. Favorito, favorito. E tipo venorando e parlo e parlo. Suave, suavecito. Trovo andorbeando pochino. E tipo me, niente. a mi poca Lugares Mordorito